Non è venuto ancora, forse, a mia vita, mio rupe, mio tesoro, vi becco al fine, al fine. Oh, che parola, corretta di figlietto. E ben ragazza, il tempo è buono, cos'è quella carta? Niente, niente, signore, sono le parole dell'aria e delle note, prevenzione. Ah, brava, dell'inutil precauzione. Che furba, cos'è questa, l'inutil precauzione? Oh, bella, è il titolo del nuovo dramma e la musica. Un dramma, bella cosa. Oh, che peschino, l'aria mi è caduta, rapoglietela testo. Vado, vado. Ho inteso. Testo. Non te vede. Sono qua. Dov'è? Ah, il vento la porta via. Guardate. Io non la vedo. Ehi, signorina, non vorrei, cos'petto, cos'è non mi sentreso. In casa, in casa, animo su. Ah, che dico? In casa presto. Vado, vado. Che voglia. Quello balcone voglio far murare. Dentro dico. Oh, che vita da crepare. Povera, visiglia, il suo stato infelice è sempre più mi interessa. Presto, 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 vediamo cosa scrive. Appunto, leggi. Le vostre assidue primura hanno citato le mie curiosità. Il mio tutorial è per uscire di casa. Appena si sarà allontanato, procurate di indicarmi il vostro nome, il vostro stato e le vostre intenzioni. Io non posso comparire al balcone senza l'indivisibile compagnia del mio tiranno. Siate però certi che tutti disposti a fare per rompere le sue catene, la sventurata Rosina. Sì, sì, la romperà. Aiuto, s'apri la porta. Fra un momenti io torno, non apparita nessuno. Se Don Basilio venisse a ricercarmi, che m'aspetti? Le mie nozze con lei meglio frettare. Sì, dentro oggi finirvo quest'affare. Dentro oggi le sue nozze con Rosina ha vecchio rimbambito. Sì, ma di vertù, chi è questo Don Basilio? E' un solenne imbroglio di matrimoni, un collo torto, un vero disperato. E' sempre senza un quattrino, già. E' maestro di musica, insegnando la ragazza. Bene, bene, tutto Giova, saper. Ora pensate della bella Rosina a soddisfare le brame. Il nome mio non devo dir, né il grado. Assicurarmi, popria, che è la bimè. Ma solo al mondo, non ricchezza e i titoli del conte d'Albaviva. Ah, tu potresti? Io no, signor, voi stesso dovete. In una canzonetta così alla buona, il tutto spiegatele, signor. Una canzone? Certo, ecco la chitarra, presto andiamo. Ma io... Oh, che pazienza. E' ben roviato. Se il mio nome sta per voi bramate, dal mio labbro il mio nome ascoltate. Io sono l'indoro che fido, vadoro, che sposa vi bravo, che a nome vi chiamo, che a nome vi chiamo. di voi sempre parlando così. Da l'aurora al tramonto del dì, da l'aurora al tramonto del dì. Se il mio apparato è seguito lì. L'amoroso e sincero l'indoro non può darvi, mia cara, un tesoro. Ricco non sono, ma un cuore vi dono un'anima amante, che fida è costante, che fida è costante. Per voi sola sospira così. da l'aurora al tramonto del dì. Da l'aurora al tramonto del dì. L'aurora al tramonto del dì. Oh cielo, nella stanza convenio, e qualcuno è tratto sia e la sia ritirata. A cospettone, io già delino, a valvo, ad ogni costo vederle io voglio, vuoi parlarle. Tu, tu mi devi aiutar. Che furia, sì sì, mi aiuterò. Da bravo, dentro oggi vuoi che tu mi introduca in quella casa. Dimmi come farai. Via, del tuo spirito vediamo qualche prudezza. Del mio spirito bene vedrò mai in oggi. E via, ti intendo, va là, non dubitar. Di tue fatiche largo compenso avrai. Davvero?